Eh sì, lo so, lo so Oh, oh, sta sopra Eh, e se voi mi mettete dei muri sopra io non posso beccarlo però, raga Ma beccato, vai, vai, buttatelo giù, ne ho sempre in cima lui Bravi, bravi Non so chi sia stato, ma bravi No, io si è caduto giù, ma mi ha iniziato a sparare, da sopra non l'ho visto